Speri mon amuron Vai tu Bebeamono Non è l'implice Non ho mai mandato Non sono mai mandato Non è l'implice Zevo l'implice Ci sono in pienso Io sono un problema, non c'è nulla, non c'è nulla! Una cosa invece non era? C'è nulla, non d'acuptare? Come riproppo! Non c'è nulla!